Stati Uniti, terra di opportunità e di speranza per milioni di italiani partiti con un sogno nel cassetto, il benessere per sé e i propri cari. Tante le storie di duro lavoro e sofferenza, ma anche tante soddisfazioni, storie di obiettivi raggiunti da chi con perseveranza ed impegno ha saputo cogliere le occasioni che solo una terra ricca come l'America poteva offrire. Molti di questi racconti iniziano proprio da Sulmona, da Pacentro e dalle zone circostanti. Ed hanno come protagonisti uomini e donne che, pur avendo conservato nel cuore la propria terra, possono dirsi con orgoglio cittadini statunitensi. Abbiamo avuto la fortuna di incontrare alcuni di loro in occasione della visita istituzionale del comune di Sulmona in America e di farci raccontare la loro esperienza. Enzo qua di Migiosi è stata una cosa buona, sente che siamo, io sono sempre italiano, però qua in America ci hanno dato un'opportunità di avere una nuova vita e ci stanno delle possibilità. Sono più americana che italiana adesso, ma c'è una... che gli emigranti non sono mai o italiani o americani, perché qui non mi sento il 100%, vado all'Italia neanche mi sento, non so, sto come si dice, in purgatorio insomma. Il rientro dell'America è bello, quanto sono venuto io qui in America, è la terra più bella del mondo, ma purtroppo le cose cambiano, cambia tutto, nel senso che anche il clima è cambiato, come cambia il clima cambiano le persone. I miei genitori sono da Sulmona, sono da tutta la famiglia da Sulmona. Sposati, sono venuto qua a New York, sono stata per quel tempo qui a Brooklyn. E io sono nato qua, adesso sono qua, però il legame con l'Italia non l'ho perso mai. Mia mamma si è nata alla Sulmona. E mio padre si è nato a San Benedetto in Parigi. Tutta la famiglia sta a Sulmona. Questa è la mia patria ora. Sono nata in Italia, ho sempre il mio paese nativo. I 6 mesi piansi tutti i giorni perché non mi piaceva. Ma poi mi sono abituata e ora non voglio andare a nessuna parte, solo qui. La grande forza d'animo e la determinazione ad avere successo ha fatto sì che i nostri compaesani abbiano vissuto appieno quel sogno americano che molti bramano ma che in pochi alla fine riescono a vivere, e ciò riempie il nostro cuore di orgoglio in quanto essi portano alto il nome dell'Abruzzo in America e nel mondo. Un saluto a tutti gli amici che ho lì a Pacentro e anche i miei cugini che sono a Pacentro. Abbiamo la salute di italiani che sono all'estero, eh? Abbiamo anche noi il chinotto italiano qui, vero? Io saluto tutto Pacentro. Ciao a tutti, mua! Sì, vabbè, saluto a tutti, a Sulmona, anche dentro d'acqua. Saluti da New York. Alright, ciao Sulmona, una pace per tutti. Viva Sulmona, sì, un saluto a tutti.